questo è il cd dei falqui and gutalax ma non fa caccare ciao edu ciao a te vaffanculo va non lo sento ehi piccolina e roba con tutti quelli che vengono in città ehi bambina di mole però trovi un nuovo ciclo ehi piccolina lo scherzo col mio cuore non è cosa per te ehi non pensare che il mio amore disperato per te lo finirà lascia lascia stare donna quello che mi vede voglio di fare con te voglio solo amare la calda gambe delle tue labbra perché la notte non mi basta una lacrima da morire il segno lascerà ehi piccolina rimoni sola sola quando io non ci sto ehi piccolina basta c'hai rotto il cazzo troia Grazie a tutti